Siena. 14 agosto 2023. Mentre l'ultimo distretto stava entrando in piazza per il terzo test che precede il Palio su Siena, arrivò per la prima le persone che erano a Piazza del Campo alla ricerca di un rifugio, mentre Cavalli e Fantini erano già tornati all'interno dell'entrata. Video il super temporale. I capitani si sono raccolti, ma a causa del tufo hanno reso poco pratico. La cancellazione del test sarà inevitabile. È stato anche deciso di annullare il quarto test, che era previsto per la mattina di martedì 15 agosto.